L'Olanda compie 19 anni e sia a Ambra che Francesco le fanno tanti tanti auguri e noi ci uniamo a loro. Diretti e morbidi, perché lei mi ha detto che io ero nel collo, ha detto che io ho il goccetto qua. L'Olanda è una ragazza dolcissima, tanti tanti auguri L'Olanda da parte di tutti noi. Grazie a tutti.